Ma queste sono le più belle montagne che io abbia mai visto, il Polvino, le montagne enorme, i Dolomiti della Basilicata, è veramente fantastico, un verde, il disegno della montagna bella, potente, forte, è veramente un incanto, erano le più belle montagne che vedevo della mia vita, perché io credo che con quelle montagne erano queste invasività. Mi sono fermato.